C'è un motivo. Ok, il fatto è questo. Io sono autistica e il rumore mi dà molto fastidio. Mi dispiace tanto, Twyla. Non avremmo mai acceso la musica sapendo di poter disturbare qualcuno. Anche alla gita al teatro dell'opera infestato non sopportavi la musica alta. Sì, noi pensavamo che non ci fosse nessuno, visto che è giorno e sono tutti a dormire. Esatto! Qui è tranquillo, così posso leggere il mio 154esimo libro. Sapevate che ogni mostro del primo consiglio dei mostri aveva un talismano con dei poteri speciali? Come il tuo artiglio di luna! Aspetta, sai qualcosa sull'artiglio di luna? È scritto nell'introduzione del libro dei talismani, vado in ordine alfabetico. Non sono arrivata a storia dei lupi mannari, ma penso che quel libro dica qualcosa al riguardo. Ah, quanto vorrei il tuo cervello! No, Claudine, maneggiare cervelli è antigenico, devi sempre usare un fazzolettino. Vedi? Hai vinto? Intendevo solo che vorrei sapere quello che sa lei. Unisciti a noi, Twyla. Giusto, mangieremo schifezze, guarderemo film dell'orrore e potrai raccontarci tutto di tutto. Non so proprio tutto. Ancora? Ci sono troppi libri da leggere, ma un pigiama morti sembra interessante. E questa volta saremo silenziose. Silenziosissime! Da adesso! Questa nostra festa sarà fantasmagorica! Ehi, cos'è questo? Wow! Ho letto qualcosa in storia dei mostri. È un boombox. Credo che suoni la musica. Diamo una scossa! Una sfilata di moda e scatto selfie col mio iCoffin. Oh sì! Grande classe! Eh ciao! Zampi in spalla che si balla perché tutto insieme a noi è mostruoso più che mai. Prepararsi per la notte batte il cuore. Senti, giochiamo a urlo o verità. Et voilà! Che profumo da paura! È il profumo che ho creato. È da brivido. Provalo dai! Spegni le luci e sì, ci troverai lì. Poi resta sempre così. Mostruosa! Che festa da paura! Se stai con noi tutto trema. Stasera che festa da paura. Se stai con noi tutto trema. Stasera che festa da paura. Porto io qualche snack elettrizzante come me. Senti qua l'energia che c'è. Lampi di creatività e la nostra disco night sarà più spettrale che mai. Io per voi leggerò tanta storie spaventevoli, però niente panico. È tutti già lì, però che certo vi spaventerà, ma sarà la scusa per fare mattina. Spegni le luci e sì, ci troverai lì. Poi resta sempre così. Mostruosa! Che festa da paura! Se stai con noi tutto trema. Stasera che festa da paura. Se stai con noi tutto trema. Stasera che festa da paura. Senta fantastico! Che festa sera! No, no! Licantro pastico! Stasera che festa da paura. Senti le luci e sì, ci troverai lì. Poi resta sempre così. Mostruosa! Che festa da paura. E poi! Se stai con noi tutto trema. Stasera che festa da paura. Se stai con noi tutto trema. Stasera che festa da paura. Spaventosa notte a tutte! Non farti divorare dalle pulci! Mostronotte! Dolci incubi!